Tutto quello che connette la tua mini alla strada sono gli pneumatici. E per ogni pneumatico puoi fare affidamento su una zona di contatto grande quanto una cartolina. Gli accessori originali MINI e una serie di servizi per ogni esigenza ti stanno aspettando presso la tua concessionaria MINI. Gli pneumatici Gli pneumatici e le ruote complete MINI sono in grado di garantire sportività, comfort e un'ottimale resistenza al rotolamento. Anni di sviluppo, test severi e un processo di verifica articolato in diverse fasi sono i prerequisiti necessari perché uno pneumatico possa ricevere il sigillo di qualità di pneumatico approvato da MINI, la marcatura con la stella. Con temperature inferiori a 7 gradi centigradi e in ogni caso su strade in condizioni tipiche da stagione invernale, solo gli pneumatici invernali garantiscono la migliore performance. Sotto i 7 gradi si manifesta il cosiddetto effetto ghiaccio. Gli pneumatici si induriscono. Questo riduce la tenuta anche su una superficie asciutta. A queste temperature, gli pneumatici invernali sono la scelta raccomandata anche su superfici bagnate e scivolose. Rispetto agli pneumatici estivi, gli spazi di frenata sono di gran lunga ridotti e il rischio di incidenti diminuisce notevolmente. Soprattutto durante la percorrenza delle curve, puoi chiaramente percepire una maggiore stabilità e vivere la tipica esperienza di guida MINI. Ricorda sempre che la profondità del battistrada MINI ma consigliata per gli pneumatici invernali è di 4 mm. Puoi vedere in questo test un confronto tra pneumatici invernali MINI nuovi e pneumatici invernali con profondità del battistrada inferiore ai 4 mm. Il risultato? Uno spazio di frenata decisamente maggiore, che può portare facilmente ad incidenti. Anche in caso di foratura, la nuova generazione di pneumatici RunFlat ti offre comfort e sicurezza aggiuntivi. Infatti, grazie all'innovativa tecnologia RunFlat, puoi percorrere fino a 80 km a una velocità di 80 km orari prima di doverti fermare. Infatti, grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti